Oroscopo del giorno, venerdì 26 maggio 2017. Toro. Toro. Pessone. Gemelli. Amore. Cancro. Amore. Sarete socievoli e comunicativi e avrete tanta voglia di sollecitare il partner a fare di più con voi. Leone. Leone. Il momento in serata vi tirerà su. I single oggi avranno l'occasione di prendere una decisione determinante per il futuro. Lavoro, non fate passi falsi al lavoro e siate diplomatici con soci e collaboratori. Avete ottime possibilità di fare un salto di qualità. Vergine. Amore, è un periodo altalenante e ci saranno sbalzi d'umore anche nella sfera amorosa. Siete pervasi da un senso di insicurezza che vi sta distruggendo, chiaritevi con il partner. I single potranno trascorrere una piacevole serata con qualche persona speciale. Lavoro, la vostra praticità colpisce nel segno e i vostri progetti sono creativi e vincenti. Porterete a termine con successo tutte le attività. Bilancia. Amore, molti dubbi sulla vostra relazione oggi si scioglieranno e potrete ritrovare la persona del cuore che non vi ha mai dimenticato. Avvicinatevi per riappacificare. I single dovranno fare tesoro delle esperienze acquisite per non cacciarsi nei guai. Lavoro, cambierete le vostre traiettorie lavorative e la vostra energia vi porterà lontano. Spazio alle iniziative, saranno vincenti. Scorpione. Amore, non alzate le barriere e dialogate per evitare inutili incomprensioni. Lentromissione di una persona acquirà la tensione con il partner. Non fidatevi. I single saranno circondati da tanti corteggiatori ma sono in arrivo buone notizie per chi è alla ricerca dellamore. Lavoro, occupatevi di risolvere una questione professionale che richiede la vostra attenzione. Evitate i risentimenti se volete andare avanti. Sagittario. Amore, qualche momento di sconforto per dei brutti ricordi vi farà sentire spiazzati durante la mattinata. La vita affettiva è in ripresa, non temete, tutto tornerà tranquillo. I single faranno bene a non confidare troppi segreti a persone conosciute da poco. Lavoro, presto avrete dei vantaggi da un progetto appena iniziato. Nel frattempo guardatevi attorno per non perdere le priorità. Capricorno. Amore, sarete dinamici e grintosi, felici per larmonia che regna nella vostra relazione. Rilassatevi e godetevi questa bellissima giornata, le stelle sono dalla vostra parte. Sono in arrivo splendide sorprese per i cuori solitari che potranno incontrare lamore. Lavoro, anche la vita professionale è in fermento e sarete carichi di idee e progetti da portare avanti. Supererete anche diverse difficoltà. Acquario. Amore, una vecchia fiamma tornerà a bussare al vostro cuore, ma voi non ci sarete. Tenete gli occhi sul presente che si promette florido e ricco di novità. I single dovranno cercare di mantenersi sobri e senza grilli per la testa. Lavoro, datevi una mossa per prendere le buone occasioni di lavoro. Riflettete quanto basta per dimostrare ciò che sapete fare. Occhio alle invidie. Pesci. Se il video ti è piaciuto metti mi piace, e iscriviti al canale per ricevere gli aggiornamenti. Occhio alle invidie. A presto. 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 A presto.